ci avevano dato per spacciati. Ci avevano sperato in tanti. Ci avevano sperato in tanti. Diciamocelo, c'erano quasi riusciti. Ci avevano dato per spacciati. Abbiamo sofferto, ci siamo sentiti traditi, indeboliti. Faticavamo a guardare avanti. Faticavamo a guardare avanti. Sembrava impossibile rimettere tutto in piedi e ricominciare da capo. Listen to the streets, they're calling. There's no holding back, I want to fly. Ricominciare da capo. Listen to the pulse of the night, the heart of the city beating loud. Wherever the love is, I want to fly. Ma poi il desiderio di dimostrare che siamo noi il cuore di questa piccola isola felice, di questo minuscolo mondo che si accende ogni giorno alle 14 e che per 2 ore regala sorrisi, spensieratezza, incazzature e tante soddisfazioni a milioni di italiani. Non potevamo mollare. Non potevamo. Non potevamo mollare. Non potevamo mollare. L'unione dei nostri ascoltatori, la forza e il coraggio attraverso messaggi e email, ci hanno riacceso la voglia di continuare. Oggi, a distanza di pochi giorni, lo zoo ha ricominciato a riprendere forma e il suo cuore ha ricominciato a pulsare. Grazie a Maccio Capatonda, Ivo Addo, Herbert Ballerina. Un grazie a Gibba, Alan, Leone, che nonostante tutto è corso in aiuto. Grazie ad Igor, Pippo Palmieri, che è rimasto fedele al nostro progetto. Grazie a Petosauro, che sono io, che non mollerò mai lo zoo. Grazie a Mazzoli, che ha continuato a crederci e a rimanere attaccato al suo progetto con le unghie. Ma il grazie più grande va a voi. Va a voi. A voi, fedeli ascoltatori, che anche questa volta ci avete dato la forza per rialzarci e ricominciare da capo. Lo Zoo di 105 continua a vivere. Grazie a voi. Grazie ragazzi! Che leccaculi che siamo, mamma mia! Non piangere, Marco, lo Zoo non morirà mai!